L'odore ondeggia e profuma l'aria E non mi disce le gole Ho attraversato i cristalli ardenti di questo deserto blu Ho atteso seduto sulle corazze di smisurati deserti La morte è qua Aspetta dietro l'angolo come una troia Il suo nego cliente, cliente, cliente Un certo mia bella ammoniosa ti farò piangere dopo il mattino Dopo il mattino Ho voglia delle tue lacrime Dopo il mattino Dopo il mattino L'odore ondeggia E' un bel effetto E' un bel effetto E' un bel effetto Credo che la musica sia una penetrante voce nel silenzio quotidiano Così hanno gestito e sovrastato da un continuo brusio vuoto e scombinato Nero quadrato di che trema con latte Brucia le labbra o la pelle Strescia di sacra coscienza in pelena Il dormiente dorato Il dormiente dorato Il sogno è spezzato Il sogno è a brandeglio ornato Di paura Le candele respirano E danzano Nelle correnti del tempo Si accende il vigore E' il desiderio Il tempo Piaggio terribile Bianca Ok, c'è tutta cosa facile E io ti rispondo non so Tu mi stai dicendo non è facile Lo so benissimo quindi riascoltatela Non mi hai detto mi fa cagare non è facile questi sono i concetti ma questo per me valgono in tutte le cose che faccio tutto quello che io faccio ha un'impostazione precisa è sempre rischiosa e poi il rock è uno stile è quello che noi siamo idealizziamo l'album come un unico viaggio di diverse visioni ma tra di loro continue e omogenee questo nostro primo lavoro è una ricerca dell'essere nell'essere penso sia una buona radice questa per dare vita a una forte natura tanto per me comunque vale a forza dei prezzi per questo è un caso io devo trovare i canali di questi per far viaggiare una cosa che è già particolare che non è lavorata a tavolismo questo è il concetto di base del quale noi vogliamo discutere cioè capire se stiamo prendendo una direzione veramente forte dove ci giochiamo tutto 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 veramente Let them stop me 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 Let them stop me